5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5, e attenzione in versione sinistra sporca, 100, destra, per, sinistra 5, 50, concentrato, sinistra 5, 50, 50, dosso, a sinistra, attenzione, dosso a sinistra, per destra 5, 50, destra lunga, 50, dosso a destra, attenzione, destra 3, 50, destra 4 lunga, sudosso, par, sinistra 5, 50, destra 4 chiude, 4 chiude, 50, dalla casa destra 4, 50, 50, sinistra lunga, chiude 5, par, dosso dritto, dosso dritto, 50, sinistra 5, attenzione, attenzione, destra chiude 4, destra chiude 4, occhio bandiera, par, sinistra 5 lunga, 50, destra lunga 4, lunga 4, 100, attenzione, attenzione, e attenzione, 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 al cartello chicano, al cartello chicano, al cartello chicano, 100, sinistra 5, attenzione, chiude, 5, attenzione, chiude, 5, attenzione, chiude, per destra 4, in sinistra sinistra 5, attenzione, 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 50, destra a 4, mare, sinistra a 5, attenzione, destra a 4 chiude, destra a 4 chiude, 100, attenzione, tornante destro, 50, tornante sinistro a lungo, e attenzione, attenzione, inversione destra, 50, sinistra a 4, mare, destra a 5, 50, sinistra a 5, mare, destra a 5, in sinistra a 3, e destra, 50, tornante sinistro a lungo, 50, tornante destro, in, tornante sinistro, 50, tornante destro, 50, va bene, dai, tornante sinistro a lungo, concentrato, sinistro a lungo, e sinistra a 5, attenzione, tornante destro, stretto, e tornante sinistro, 50, destra a 4, in, tornante destro, sabbia, tornante destro, sabbia, sinistra a 5, attenzione, attenzione, destra a 3, sabbia, 50, sinistra, sinistra, e destra a 4, in, tornante sinistro, 50, destra a 4, lunga, chiude, 100 Sinistra 5 Per destra lunga chiude 3 Destra lunga 3 scusa In destra chiude 50 Sinistra lunga E attenzione destra 3 Par sinistra 3 100 Attenzione sinistra 4 sudosso Fallo pieno Sinistra 4 sudosso 50 sinistra 5 150 avvallamento E attenzione attenzione Dosso a destra chiude 3 In sinistra 5 50 Attenzione sinistra 3 Subibio 3 Subibio 100 Sinistra 5 E attenzione attenzione Tornante sinistro 50 50 Destra sudosso destra A par sinistra 4 50 Attenzione destra chiude sabbia 100 Attenzione sinistra 3 Attenzione sinistra 3 E attenzione destra sudosso In tornante sinistra 5 E attenzione tornante destro Attenzione tornante sinistro E dosso In tornante destro stretto A par sinistra 5 100 Va bene va bene dai Sinistra lunga chiude 3 Sabbia Lunga chiude 3 Sabbia Occhio qua che sporca E destra 4 lunga 4 lunga 100 Sinistra lunga Asciudosso E subito attenzione destra 4 Sporca sporca Occhio qua Sporchissima In tornante sinistro Sabbia Sporca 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 Grazie.